Dentro le tele dipinte di luce, una nuvola azzurra, vele al vento, e tu ci sei. Sentivo un fragile battito nel mio cuore, e nella notte due ali azzurre, e io mi addormentavo con te. Adesso che la vita ci rivela tutto il suo senso, dimmi, cosa pensi qui, e come stai? E se ti mancano le parole, andrò più vicino al mare, una nuvola azzurra, vele al vento, e tu ci sei. Quando partirai per un sogno di luce, io non potrò restare sola, perché non vogliamo mai riconoscere un addio, e tuttavia il mondo scompare. Sempre tutto si perde nel silenzio, e con te mi piacerebbe parlare, senza parole, così, senza parole, fino alla fine del mondo. Entre le tele dipinte di luce, un nuvola azzurra, vele al vento, e tu, frágil pateca al cor mio entranit, dues ales blaves, io mi addormentavo con te. Ora che la vita ci explica tutto il suo senso, di me, cosa pensi, e come ti trobes qui? E se ti falten le parole, me n'aniré tot vora la mar, un nuvola azzurra, vele al vent, e tu. Quando sortirai per un somni di luce, io sì che avrei di quedar-me sola, perché mai non vogliamo riconoscere un addio, i tant mateix desapareixer al mondo. Sempre tot s'acaba nel silenzio, e així m'agradaria quedar, senza parole, així, senza parole, fino a che s'acabi il mondo.